rispetto a quello che è il tuo progetto principale, credo, almeno da un punto di vista musicale in questo periodo, che è l'album che è uscito più o meno da un annetto o qualcosa, un anno e mezzo. Un annetto, sì, direi Un di sì. annetto e questo Smiling Sadness. Questo Smiling Sadness. Adesso facciamo quel pezzo che quello che reputo più rappresentativo, diciamo, del Un brano. pezzo in accordatura aperta, se non sbaglio. No. No, sono in drop D, come si dice. Drop D. Drop D. Bravo. Cioè, Come dicono quelli fighi che sanno dicono? l'inglese. Drop Quindi, D. praticamente io così, questi piccoli tutorial mettiamo Yeah. la corda bassa, diciamo, in re. Sì, tiriamo giù la corda bassa in In re. re, che ci fai ascoltare questo brano che dicevi è il tuo cavallo di battaglia in questo momento, no? Sì, secondo me è quello che rappresenta al meglio l'album, diciamo. Nasce all'improvviso, come tutti i pezzi più rappresentativi, secondo me. Un raptus, un momento di raptus, ispirazione, sì, diciamo, sì, momento di chiamiamolo ispirazione. momento di ispirazione. Momento esatto. di ispirazione. In cui in realtà mi ero spaccato i maroni del momento, si può dire? Cioè, Si può dire anche in streaming, si sì, può non dire c'è anche in problema. streaming, credo. Marone che sia. voglia, adesso che siamo in streaming Esatto, puoi dirlo sì. tranquillamente. E quindi ho iniziato a riflettere su un sacco di cose e ho detto nella mia testa, mi sono veramente rotto Sì. di una serie di cose che poi ho deciso di elencare in questo pezzo. Ah, benissimo, quindi questa è una serie di cose marroni, diciamo, che tu hai fatto. Sì, esatto. E hai intitolato Mi sono rotto. Mi sono rotto, Come sia signore e giusto, signori. come Qui. giusto che sia. Ivan Audero e il suo elenco. Mi sono rotto. Mi sono rotto di svegliarmi troppo presto la mattina, mi sono rotto di desiderare l'uovo e la gallina, mi sono rotto di bucarmi sempre con la stessa spina, mi sono rotto della vita, del suo eterno arrabattarsi, di star chiuso in una stanza con i miei stupidi versi, mi sono rotto che per far successo uno debba prostituirsi, mi sono rotto di cantare, mi sono rotto di stonare, di girare in lungo e in largo che poi non so neanche suonare, mi sono rotto di studiare, figuriamoci di lavorare, mi sono rotto. Ci sono momenti in cui vorrei anche smettere di respirare, istanti in cui faccio fatica, persino quando devo pisciare. Mi sono rotto di pensare, sono stanco di ragionare, non ho più voglia di capire, di conseguenza stare male. Mi sono rotto di viaggiare, ma poi sclero a stare fermo, mi annoierei in paradiso, ma rifugirei l'inferno. Non ho più voglia di soffrire, non voglio più provare dolore, non mi soddisfa il bianco e il nero e mi fa paura il colore. Informarmi, continuamente mi ricredo, non ho più voglia di informarmi, continuamente mi ricredo, non ho più voglia di ubriacarmi, perché poi magari eccedo, mi sono rotto di mangiare, tutto causa malattie, non ho più voglia di proteggerti dalle paure delle ipocondrie, guardo distorto gli stranieri per paura delle epidemie, mi sono rotto di aspettare che arrivi una soddisfazione che poi in fondo non è altro che una dolce delusione. Mi son già rotto addirittura di questa mia canzone, mi sono rotto. Ci sono momenti in cui vorrei davvero non capire un cazzo, istanti in cui faccio fatica a non provare imbarazzo. Mi sono rotto di pensare, sono stanco di ragionare, non ho più voglia di capire,
conseguenza stare male. Mi sono rotto di viaggiare, ma poi sclero a stare fermo. Mi annoierei in paradiso, ma rifuggirei l'inferno. Non ho più voglia di soffrire, non voglio più provare dolore. Non mi soddisfa il bianco e il nero e mi fa paura il colore. Ci sono momenti in cui probabilmente esagero un pochino, ma cercate di capirmi, è anche un po' colpa del destino. Mi sono rotto di pensare, sono stanco di ragionare, non ho più voglia di soffrire, conseguenza stare male. Mi sono rotto di viaggiare, poi sclero a stare fermo. Mi annoierei in paradiso, ma rifuggirei l'inferno. Non ho più voglia di soffrire, non voglio più provare dolore. Non mi soddisfa il bianco e il nero e mi fa paura il colore. Grazie. Ivan Audero con questo. Scusa, devo bere un po' d'acqua, aspetta, ti do, guarda, ti diamo una bottiglietta qua, frizzante. Grazie. Ecco così. Sì. Allora, questo era una cosa che so fare bene sul palco è sudare io. No, ma io ti capisco perfettamente, perché poi devo dire che non è che sia proprio una temperatura refrigerata questa, e siamo anche sotto i portici qui in Piazza Vittorio che raggiungono un'umidità tipo polinesia. Sì, però, spettacolo, sì, sì. Insomma, è anche bello per quello. È bellissimo, proprio per quello. Siamo sempre in diretta streaming, abbiamo ascoltato questo che era il tuo elenco, diciamo, in chiave folk, Sì. di quelle che erano le cose che in questo o in quel momento lì, diciamo, ti stavano un po' angosciando, diciamo. Ma sì, il cantautore è una di quelle cose che viene bene da tristi. Il cantautore è vero, è un po' una di quelle cose che viene da tristi. Sì, e quindi no, se non da tristi, da incazzati, comunque è difficile Un che po' quando contestante. sì, È un comunque po' contestante. devi sempre avere qualcosa che ti gira, che ti infastidisce, e allora ti vengono bene i testi, ecco. Ecco, la prossima che cos'era? Una mosca, una zanzara, che cos'era? E invece no, la prossima che è quella, questo è un pezzo un po' così, che in realtà non volevo fare, ma poi mi sembrava brutto non fa. Mi è piaciuto, prima abbiamo fatto un discorso sulla differenza tra Torino e Bologna, no? Sì. Con l'amico Fabrizio, e dicevamo Bologna sicuramente ha una dimensione più provinciale, ecco, diciamo, rispetto a Torino. Perché di solito dovrebbe essere una vogliamo. cosa in positivo e in negativo, Beh, non si sa. ognuno gli mette la nota che vuole, ecco, certo, però, certo. io che sono un provinciale per definizione, perché io vengo, forse si sente un po' dall'accento, dalle parti di Pinerolo. Vabbè, da adesso quelle parti lì, non è ecco. che siamo proprio così diverso. No, l'accento, però ecco, intanto mi sfugge un po' quell'accento che è tipico di Pinerolo. Sì, diciamo che poi fuori dalla provincia già di Cuneo è uguale, per noi tutti uguali, dalla Liguria in giù, poi che sia di Pinerolo, di Torino. È uguale. Esattamente, diventiamo un po' tutti uguali. Ho fatto questa cosa, questo esperimento che io reputo abbastanza ben riuscito, di dedicare una canzone al mio paese. Credo che l'abbiano fatto in tanti, però non tanto al paese in sé, che è poi un buco di 6.000 anime, quanto ai bizzarri personaggi che lo popolano, perché un po' come in tutti i paesini, quelli un po' più piccoli, si tende a conoscere un po' le storie private, un po' di chiunque, no? E allora io ci ho romanzato sopra un 10-12 minuti di canzoni, se avete tempo di rimanere qui. Vabbè, tanto tu hai detto che facevi solo 3 pezzi, con questo vale 2 e quindi va bene. Esatto, appunto. Va bene, C'è un motivo se ne ho fatti solo 3. C'è un motivo perché c'è questo elenco. Questa quindi è una canzone che neanche gli Africa Unite sono riusciti a fare, che loro sono di Pinerolo. Loro sono di Pinerolo, Sono di Pinerolo, però sì. non Neanche l'hanno loro fatto. sono riusciti a fare. Neanche loro l'hanno ancora fatta, chissà che magari poi non venga fuori un featuring.
Sì, beh, non lo so, se per loro va bene, a me va bene. Bisognerebbe beh. chiedere a Madaschi, adesso se lo incrocio gli chiedo. Sicuramente ma dovrai farla inlevare però. bisognerà farla inlevare. Bisognerà esatto. farla inlevare. Io Comunque- tendo sempre a mettere, ma Esatto. comunque vabbè, fa lo stesso. Vediamo se riusciamo a farla inlevare un domani, ma adesso sentiamola mettere, si intitola Yep. Si intitola con grande fantasia Il mio paese. Il mio paese, il mio Yes. paese. Ivan Audero qui al Salotto. Al mio paese, modesto rione, per cui ho maturato un onesto rispetto, vorrei regalare questa buffa canzone scritta una notte, qualunque di getto, perché i personaggi di questa contrada valgono la pena di essere narrati, perché i racconti che sento per strada meritano certo di essere cantati. C'è chi non fa altro che criticare per non possedere argomenti di sorta, spende il suo tempo a giudicare, a condannare una gonna un po' corta. Poi c'è chi vuole essere anticonformista e reputa i primi dei grandi somari, facendo di fatto i loro stessi gesti, ma fieri di essere rivoluzionari. Tu pudica donna, madre di famiglia, moglie fedele di un uomo mai amato, speri che un giorno si alzi la maniglia e tu veda entrare l'amore sognato, così fuggirai una notte nel buio per chi ti darà un po' più di attenzione, ma non reputandolo un così grosso guaio, tornerai a casa a rammendare calzoni. Tu uomo di polso non lo sei mai stato, bello nemmeno simpatico poco, nonostante tutto ti sei anche sposato per malinconia o forse per gioco. Il lavoro ti dona quelle poche gioie, ma mentre la moglie ti aspetta per cena, tu hai fantasie che sfoghi con le troie, non si bada a spesa, se ne vale la pena. La messa è sacra, non si può saltare, fino da bambina mi ci hanno portata. Dinanzi al Signore mi devo inchinare e chieder perdono per ogni peccato. Chissà se ricorda quel giorno d'aprile, eravamo in 7 affamati d'amore, lontano da tutti in un vecchio fienile, scordammo quel religioso pudore. Tu con invidiabile ceto sociale, vestiti firmati, gran bei macchinoni, regali del padre, ma tanto è uguale, spendi ogni giorno dei gran bei soldoni, frequenti locali fino alla mattina, ti vanti che il sonno non è un tuo problema, ma ti sei mai chiesto senza cocaina che uomo saresti in questo sistema? Lei perennemente in cerca d'affetto, in fondo una gran bella e brava ragazza, ma la castità le fa un poco difetto e si attacca a chiunque d'ogni tipo e razza, e mentre il suo corpo sinuoso si muove per procurarsi una dose d'amore,
sola si sveglia mentre fuori piove, nessun risultato, solo un altro errore. Joe aveva voglia di ricominciare, ma il suo passato lo perseguitava, cercava con forza di dimenticare, ma quella vergogna puntuale arrivava. Questo paese sa esser prigione, la droga sembrava una buona via di uscita per chi ha sbagliato con torto ragione. Non si fanno sconti in questa vita, che tu sia sereno con problemi in famiglia, c'è un oste che attende sull'uscio paziente, la migliore amica è sempre la bottiglia, la trovi dovunque, non ti posson far niente, e bevi fin quando non esce il profondo e vomiti rabbia, stupore e vergogna, par quasi di vivere in un altro mondo, peccato che sia solamente menzogna. E qui nel paese ci siamo proprio tutti, chi più giovincello, chi con qualche ruga, alcuni splendidi, altri distrutti, ognuno col suo desiderio di fuga. E quale che sia la via che si sceglie, io non me la sento di condannare, in fondo non siamo nient'altro che foglie con il vento forte destinati a cadere, in fondo non siamo nient'altro che foglie con il vento forte destinati a cadere. Grazie. Viva Grazie. Naudero, viva Naudero, Grazie veramente di avermi una- fatto sfogare verso il mondo intero No, qui davanti verso, a tutti. come fai a ricordare tutte queste parole? Beato te che c'è Non lo questa so neanche memoria io, così infatti, incredibile. ogni tanto qualcuno le mischia, ma il senso resta, passa. No, grazie per esserci venuto a trovare, in bocca al lupo Grazie per mille a voi. il tuo Smiling Sadness. Grazie. Adesso un breve cambio palco e entreremo invece nel mondo di